Allora, Architravo, che hai trovato su questa canzone? Buongiorno. Allora, come Diego Maradona era la mano di Dio, a me ci è voluta la mano rubata perna per trovare delle informazioni. Ma il nonno Mario Trevi sta dormendo forse? No, ho chiesto, però lui non mi ha saputo dare informazioni. Però devo ringraziare Dio, Franco Moreno, che si è messo e mi ha dato una mano. Sì. A lui anche la Zeus ha spedito Barrucci, perché sono loro che la casa discografica che fecero incidere quest'album. E allora? La canzone ovviamente è una parodia di El Choclo, un tango del 1903 di Angel Viloldo. Giusto. Però il testo è di Emilio Campassi. Ed è proprio lui che canta, il maestro Emilio Campassi. Io lo conoscevo come arrangiatore, non sapevo che aveva avuto questa parentesi anche da cantante. Continua, non ti fermo. Non ci sono. Quindi l'ha cantata Emilio Campassi? Sì, l'ha cantata il maestro Emilio Campassi, che mi dicono poi sia scomparso. È autore con Bruno Lanza di tantissime canzoni dedicate a Maradona, proprio di quel periodo. Però il signor Campassi purtroppo non c'è più, giusto? No, purtroppo non c'è più il maestro Campassi. Bene, no, ci tenevo perché poi a futura memoria queste canzoni dovranno essere accompagnate dagli autori, dagli interpreti, perché è peccato, perché per gente della mia età questi pezzi hanno segnato veramente un'epoca. Io me la ricordo questa canzone da tutti i mercati, proprio dalle automobili, eccetera. Senti, Salvatore, la famosa cassetta pezzotta. Brava, tu il tuo pensiero velocissimo su Maradona, vai. Allora, Maradona ha riscattato un popolo a livello calcistico. Noi siamo stati sempre sul tuo buff da quando esiste la nazione Italia, però quel periodo storico ha fatto sognare una popolazione, quindi va bene. Questo è il mio pensiero, anche se purtroppo non l'ho vissuto materialmente, ma come uscì sui manifesti funebri come si dovesse. Ma tu non eri nato, quindi poi dopo hai recuperato. Grazie Salvatore Architravo. Grazie a voi, buona giornata. Per il suo Netflix vi raccontiamo la canzone napoletana come se fosse una serie.